C'era una volta un filo d'erba che viveva felice nel prato, insieme ad altri fili d'erba. Amava le carezze del vento che veniva dal cielo, a volte da destra, a volte da sinistra. Sentiva il suo dolce massaggio insieme agli altri fili d'erba. Amava il solletico della terra sul filo della sua radice, i lontani movimenti dei lombrichi, qualche formichina di passaggio. Un giorno, quando Palla di Fuoco diventò più caldo, sentì dei nuovi movimenti nel prato. Si guardò intorno e vide che spuntavano qua e là chioccioline, maggiolini, alcuni con antenne molto alte, fiorellini bassi e timidi, altri alti e fieri. C'erano larghe foglie nuove, alte e basse, e ranelle incoronate che saltellavano tra i fili d'erba. Alcuni nuovi abitanti del prato avevano radici profonde, larghe e sottili. Un giorno nacque il fiore più grande che avesse mai visto. Le sue radici affondavano nella terra in profondità e la sua corolla e le sue foglie salivano su su fino al cielo. Al filo d'erba sembrò che quel fiore toccasse le nuvole. Tutti insieme allora si misero a danzare, tenendosi per le zampe, per le foglie, e fecero un bel girotondo.